bello il nostro. Che di così belli, sai, non se ne vedono più. Una preghiera antica, molto più di noi. Un amore di un'altra età, che non cerca scorciatoie o tragitti semplici. Strade sicure. È un amore che preferisce perdersi perché, perdendosi, ha trovato i nostri cuori. Affannati, stanchi, sfiniti. Che battevano in modo strano che nessuno prima di lui era mai riuscito a raccontare. È un amore grande il nostro. Come le mani di un Dio che di giorno e di notte hanno lavorato senza mai fermarsi per cucire un impero di stelle che custodisse tutti i sogni del mondo. È un amore che fa paura al nostro, per il coraggio che ha di spingersi oltre, che spaventa chiunque provi ad avvicinarsi. È una forza di gravità tutta nostra, dove nessuno oltre noi è capace di vivere, dove nessuno oltre noi è capace di entrare. È un amore che lotta il nostro, contro i mostri che tornano e non smettono mai di farsi sentire, contro tutti quei lividi che ci portiamo addosso e che per tutta la vita abbiamo sempre nascosto. È un amore libero il nostro, senza il bisogno di essere unico, senza l'incubo di durare per sempre. Un amore che ascolta ed impara, che sbaglia e riprova, che graffia e che cura. È un amore che cercava rifugio il nostro ed ha trovato i nostri corpi, le nostre mani, la nostra voce, la nostra pelle. Un amore che un giorno ci è venuto a cercare, che aveva bisogno di esistere e che ha trovato con noi il coraggio di amare.